Porca miseria, c'è la grandine che è grosso come mandarini, ma che roba! Questo giro fa danni, ma tanti danni, veramente la grandine è grossa con quei mandarini, il giro I americani direbbero che siamo dentro la gabbia dell'orso Guardate la grandine, non è neve, è la grandine che sto ribaltando via Guardate la grandine che sto ribaltando via Guardate la grandine che sto ribaltando via Guardate la grandine che sto ribaltando via Comunque il radio meteorologico nella scala di colori è la viola che corrisponde alla massima intensità possibile da super cella Pazzesco Questo è tutto a grandine ragazzi, è grande come mandarini, spero solo che non abbia fatto danni mega giganti Porca miseria Adesso la grandina è ancora, la grandina è un po' più piccola di dimensione, ma sono dei chicchi Come potete vedere, anche se è un po' bagnati, non è molto chiaro, sono enormi Pazzesco Adesso la grandina ne si sta assottigliando Un po' alla volta diventerà pioggia Ecco ormai è quasi completamente pioggia Vedi che la super cella si sta spostando in un'altra direzione E se è solo temporale Ma è stato pauroso ragazzi Questo giro è stato veramente pauroso Grandine come mandarini ci ha piovuto addosso Pazzesco E tutto da Roncaglia di Ponte San Nicolò